Se anche Beatrice mi sta truccando, la mia virilità è al sicuro, ok? C'è del tobacco Io non me la so fare la sigaretta così Tutti quanti mangiamo il porcè, dopo ci ubriachiamo fino alle 6 del pomeriggio E poi dopo tutti ubriachi andiamo a suonare, senza farcela più Poi tutti quanti supertenenze fino a mezzanotte Che puzza il premio, eh? Alla prossima I'm going to Miami Welcome to my home Alla prossima Alla prossima